Ciao ragazzi, certe situazioni mi rendono felice. Salami, soppresse, pancette, coppe, pancette steccate, i salumi tipici veronesi, quelli piccolini. C'è solo una perplessità. Mi hanno detto, se vai da quelli lì, ricordati che se vuoi farti raccontare quello che fanno, avrai bisogno di un fisico. Boh. Io sono un fisico. Come sei un fisico? Sì, io sono laureato in fisica all'Università di Padova. La mia esperienza nasce da lì, anche se può sembrare strano. C'è un fisico che fa i salami. Sì, un fisico Come che fa i mai? salami. Come mai? Era una passione che veniva da troppo dentro e nonostante il percorso che abbiamo fatto in fisica, la tentazione di seguire la strada della gastronomia è stata fortissima e alla fine ha vinto quella e siamo arrivati fino a qua. È una cosa che hai ereditato in famiglia? Qualcuno te l'ha trasmessa? In famiglia mia sono sempre stati tutti estremamente appassionati di cucina, nessuno del mestiere, nessuno di professione, non sono figlio d'arte, però sicuramente è una cosa che mi è stata trasmessa da genitori, nonni, zii. Che salami sono i tuoi? Da dove arrivano i maiali? Sono salami che vengono da maiali allevati in piccoli allevamenti della zona. Noi cerchiamo di rifornirci da piccoli allevatori che condividono con noi un certo tipo di etica nei confronti degli animali, quindi allevamenti piccoli con mangime fatte in azienda agricola e con un certo tipo di stile di vita dell'animale. Sono tutti lavorati artigianalmente, poi insaccati per seguire la linea senza conservanti né additivi di nessun genere. Cosa vuol dire avviare un'attività oggi, Alberto? Vuol dire sicuramente non sapere bene quello a cui si sta andando incontro, quindi serve un po' di essere un po' schiaranzati. È sicuramente una cosa molto impegnativa che richiede un sacco di energia. Finora stiamo avendo delle belle soddisfazioni, quindi penso che quello dipenda un po' da quello che si riesce a fare. Alberto non è solo un laureato in fisica. Prima di aprire questo laboratorio aveva già lavorato come dipendente, come cameriere, in un ristorante, come macellaio, quindi non è insomma un ragazzo alle prime armi. Devo dire che quindi fa sempre piacere vedere che un giovane decide di investire sul suo futuro partendo da un'attività artigianale, cioè dando valore alle mani, perché la manualità è ancora molto presente in questo tipo di attività. E poi c'è un'altra curiosità che mi ha colpito, il nome di questa azienda, Signor Maiale. Sembra così una cosa campata per aria, invece ci sono dei motivi ben precisi. Andiamo a sentirli. Signor maiale sicuramente perché utilizziamo un tipo di maiale che per lo stile di vita che fa, per il fatto che viene macellato a 250 kg oltre l'anno di età, sicuramente è un signor maiale. Dopo ricordiamo che il maiale nelle famiglie di una volta, come dicevano i nostri nonni, come mi raccontava sempre mia nonna, era la cosa, l'abbondanza che aveva il maiale era ricco, era benestante, si mangiava nelle occasioni speciali, si conservava per i momenti importanti e per questo anche del maiale non si buttava via niente. Anche perché di carne una volta non ce n'era molta che girava. Non ne abbondava, quella che c'era bisognava sfruttarla al 100%. In che cosa si riconosce la tua identità nei tuoi prodotti? Allora, l'identità si riconosce, noi appunto facciamo tra l'altro un prodotto che di sua natura è un prodotto tradizionale. L'innovazione nasce nel momento in cui si cerca di prendere quelle che sono le esigenze che ci sono nel mondo d'oggi e cercare di metterle tutte insieme, cercando di creare una realtà che si punti sulla qualità ma che allo stesso tempo sia etica nei confronti dell'ambiente, degli animali, di tutte le persone con cui collaboriamo. Che valore hanno le mani in quello che fai? Le mani sono quello da cui nasce tutto, perché se io ho scelto questa strada è per la necessità di fare qualcosa con le mani. Le mani che lavorano artigianalmente e tradizionalmente sono un ingrediente fondamentale secondo me per chi decide di metterci il suo all'interno di tutto quello che produce. Sai che mi ispira proprio sto contenitore così bello, così di coccio? Guarda, ti farò assaggiare tutta la festa dei sapori. Ok, allora ci vediamo a Legnago. Ci vediamo a Legnago. Festa dei sapori, Legnago, la festa di San Martino, in piazza Garibaldi dal 9 al 12 novembre. Evento organizzato da Proloco con il supporto di Vivi Legnago e del comune. Vi aspettiamo lì. Te me la tieni, era? Te la tengo. No, perché mi butto avanti, vero? Me la tengo.